Cos'è oppressiva? Che hai detto? Oppressiva? Mi difetto. Sei tu che non mi fai prendere. Dietro quell'aria da masso si vengono di una femminuccia. È possibile che non cambi proprio mai? Tu invece hai visto tutte le belle cose che vedi? La purezza, gli ideali. Ma sei mai sempre trattato come un bello? Ma ti ricordi solo quello che ti pare, non hai cambiato... Elena! Dammi solo un'altra possibilità. E' incredibile, sono due! Un maschio e una femmina! E' pazzesco! Lo sai, non sarò più... Sshh! Restiamo in silenzio. Almeno un minuto. Ci stiamo da voi. Non mi basta. Finalmente ho quello che cercavo da sempre. Non mi basta.